È notte. È una notte molto bella. Il cielo è grande e infinito. Il cielo non è nero. Il cielo è blu. Ci sono molti colori nel cielo. C'è il blu scuro, c'è il blu chiaro, c'è anche l'azzurro. I colori sono come un quadro. La notte è calma. Non c'è rumore. Tutto è tranquillo. Nel cielo blu ci sono le stelle. Le stelle sono piccole, le stelle sono bianche, sono punti di luce nel cielo buio. Le stelle sono tante, sono lontane, molto lontane. Al centro del cielo c'è la luna. La luna è grande, la luna è molto grande. È una luna piena. La luna è rotonda, come una palla. La luna è bianca e luminosa. La luce della luna è forte. La luce della luna illumina la notte. La luna è la regina del cielo. Guarda tutto da lassù. La luce della luna scende sulla terra. Fa freddo. L'aria è fredda e pulita. È l'aria della montagna. Non ci sono persone qui. Non ci sono macchine. Non ci sono case. C'è solo la natura. La natura è grande e silenziosa. Sotto il cielo blu c'è la foresta. La foresta è molto grande. Ci sono tanti alberi. Gli alberi sono alti, sono pini. I pini sono alberi di montagna. I pini sono verdi. C'è il verde scuro e c'è il verde chiaro. Le foglie dei pini sono piccole e dure. Gli alberi sono vicini. Formano un muro verde. Di notte la foresta è un po' buia, ma la luna aiuta a vedere. La foresta è la casa di molti animali. Gli animali dormono. Gli uccelli dormono negli alberi. I piccoli animali dormono sotto la terra. Tutto è fermo. Dietro la foresta ci sono le montagne. Le montagne sono enormi, sono altissime. Le montagne toccano il cielo. Di notte le montagne sono blu scuro, hanno la forma di grandi triangoli. Le montagne sono forti e vecchie, guardano la foresta in silenzio. Il paesaggio è freddo, blu, verde e nero. Ma qualcuno non dorme. Nella foresta c'è un animale. È un animale bello e misterioso. È un lupo. Il lupo cammina piano, non fa rumore. I suoi piedi toccano la terra con delicatezza. Il lupo conosce bene la foresta, è la sua casa. Il lupo non ha paura del buio. Il lupo ama la notte. Il lupo è grande, è un lupo forte. Il suo pelo è lungo e caldo. Il pelo lo protegge dal freddo della montagna. Di che colore è il lupo? Il lupo è grigio, ha anche il pelo nero. Sulla pancia e sul collo il pelo è bianco e grigio chiaro. I suoi colori sono perfetti per la notte. Il lupo ha 2 orecchie dritte, ascolta tutti i piccoli rumori. Il lupo ha un naso nero, annusa l'aria fredda, cerca gli odori della foresta. Il lupo ha 2 occhi intelligenti, guarda dritto davanti a sé. Il lupo è un cacciatore, ma stasera è tranquillo, non corre, cammina e guarda. Il lupo esce dagli alberi, arriva in un posto aperto. C'è una roccia. La roccia è alta, la roccia è dura e nera. Sotto la roccia c'è l'erba. L'erba è verde brillante. Ci sono dei colori strani qui. Non c'è solo blu e verde, ci sono colori caldi. A sinistra c'è una pianta strana. È una pianta magica, o forse è un fiore molto strano. È di colore rosso, rosso e arancione. È un colore molto forte, è come il fuoco. A destra c'è un albero diverso. Il tronco dell'albero ha dei rami strani. Anche qui c'è il colore rosso. Questo rosso è vivace. Il rosso e il blu creano un contrasto molto bello. Il paesaggio sembra un sogno. È una natura disegnata, è geometrica e perfetta.
Il lupo va verso la roccia. Fa un salto. Ora il lupo è sopra la roccia. Il lupo è fermo sulla roccia. Sta in piedi. Le sue 4 zampe sono forti sulla pietra. È alto sopra l'erba. Da qui il lupo può vedere tutto. Il lupo alza la testa. Guarda il cielo. Guarda la grande luna bianca. La luna e il lupo sono vecchi amici. La luce della luna illumina il pelo del lupo. Il lupo sembra d'argento. Cosa guarda il lupo? Guarda le montagne lontane, guarda la punta dei pini verdi, guarda la notte. La notte è sua. Lui è il re di questa foresta. Nessuno lo disturba. È un momento di grande pace. Il lupo non fa au, non ulula. È in silenzio. Pensa. I lupi sono intelligenti. Forse pensa alla sua famiglia. Forse pensa a dove andare domani. O forse semplicemente gli piace guardare la bellezza del mondo. La notte è bella. La luna è chiara. L'aria è buona. Il lupo respira profondamente. Sente il profumo dei pini. Sente l'odore della terra umida. Sente il freddo sul naso, ma il suo corpo è caldo. Il lupo non ha fame adesso, ha mangiato ieri. Ora ha solo bisogno di camminare e di controllare il suo territorio. La foresta è il suo territorio. Dal grande pino a sinistra fino alla montagna a destra, tutto è casa sua. I colori rosso e arancione vicino alla roccia sono luminosi. Il lupo li guarda. Non sono un pericolo, sono solo parte della sua foresta magica. L'erba verde sotto la roccia è morbida, tutto è in perfetto equilibrio. Il tempo passa, le stelle si muovono nel cielo molto lentamente. La luna cambia posizione, ma il lupo resta fermo sulla roccia per molto tempo. È come una statua di pelo, muscoli e vita. La notte è ancora lunga. Il mattino è molto lontano. Il sole ora dorme dall'altra parte del mondo. Finalmente il lupo si muove. Gira la testa, guarda l'albero nero con le punte rosse a destra, poi guarda i pini alti a sinistra. È tempo di andare. La foresta è grande e c'è molto da esplorare. Il lupo abbassa la testa, piega le zampe. Con un piccolo salto scende dalla roccia alta. Torna sull'erba verde e nera. I suoi piedi toccano la terra in silenzio. Il lupo fa un passo, poi un altro passo. Cammina verso gli alberi bui. La luce della luna lo segue per un po'. Poi le ombre degli alberi grandi lo coprono. Il lupo grigio e nero entra nel nero della foresta. Ora non si vede più, ma lui è lì. Il re della foresta cammina ancora. La notte continua, il cielo blu, la luna bianca, le stelle lontane, le montagne blu e i pini verdi restano lì, aspettano il domani in silenzio. Questa è la vita nella natura, una vita semplice, misteriosa e molto, molto bella. Fine.